ah la stringe bravo così bravo vai largo bravo via troppo lento troppo lento allargalala tu fai il primo pezzo poi la chiudi di colpo per poter andare su diritto invece se tu l'allargi sposti il culo e la lasci correre via la fatta all'ele da dio via via niente non c'è puta non c'è non c'è Allora